A questo punto volevo parlare anch'io, visto che stanno parlando tutti quanti Mia sorella come me Non so culone Non riesco proprio a capire quale sia il problema di esternare al fatto di essere so colone Prendi un cazzino di là, un cazzino di qua, siamo terribili Invece di viva le tette, viva l'uccello Ma San Diego, che siete dove pensare? Intendo l'uccello quello che fa Pio Pio Vabbè, quello è un pulcino, vabbè intendo l'uccello quello che vola Ma guarda che sei terribili, intendo l'uccello, va via Sono nel panico più totale, San Diego sta girando per tutta la casa e urla viva l'uccello San Diego, smettila Io devo urlarlo viva l'uccello, tu no Stefano, la situazione è davvero grave Nostro figlio sta girando e urlando per tutto il quartiere, viva l'uccello Ma come che io l'hai detto? Stavamo parlando di uccelli in generale, un estravolato di un discorso Non che non sono stata io, no davvero, non sono stata io, no Ok, sono stata io Stavamo parlando di cat Ciao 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 Ciao